A due anni da Rocksteady, il suo album d'esordio che solo nel Regno Unito ha venduto oltre 6 milioni di copie, Duffy pubblica Endlessly, un disco che raccoglie un'eredità pesante ma che con il primo singolo, Well Well Well, sembra soddisfare le attese. Questo è un nuovo capitolo, spiega la cantante, sono in cammino, sto costruendo la mia identità, il primo album ha fatto conoscere il mio nome, con questo il pubblico inizierà a conoscere me stessa. Sono una monella, rivela Duffy, lontano dal lavoro e dai riflettori mi metto in qualsiasi tipo di guaio, come la maggior parte delle giovani donne d'oggi, credo.